Si avvicina Natale, ma... Oh! Si avvicina Natale. Natale alle porte. Oh, l'aria è amara. L'aria è amara. Oh, non c'è nell'aria. Non c'è nell'aria. Non c'è nell'aria. Non c'è nell'aria nessuna atmosfera. Ce la dobbiamo creare noi l'atmosfera e ci impegneremo. Ci impegneremo a creare l'atmosfera natalizia. Ognuno con la sua famiglia. Così che si contagia il resto della popolazione, famiglia per famiglia. La serenità si contagia. Come si contagia il malessere. Quindi stiamo sereni tutti quanti e contagiamo pure gli altri. Capisco che ci giriamo attorno, qui e lì, lì e qui, e sentiamo di tutto e di più. Notizie brutte, guerre, morti a destra, morti a sinistra, donne che vengono uccise, uomini che vengono uccisi, perché si parla tanto del femminicidio, ma io vorrei precisare che un delitto è un delitto, o che sia donna, o che sia uomo, o che sia bambino, vecchio, vecchia. L'omicidio resta un omicidio e non si fa prescindere a nessuna razza, a nessuna distinzione di sesso. Non facciamo sempre queste cose. Chi ha avuto un'educazione sa che deve rispettare le donne. Chi non l'ha avuta non rispetta né le donne, né gli uomini, né gli animali, nessuno. Quindi non è un discorso di femminicidio. Oh, raga, uno si deve comportare bene, deve essere civile, rispettoso con tutti, bianchi, neri, gialli, donne, bambini, gay, se può dire gay, che ne so. Comunque devi essere rispettoso con tutti. Adesso dobbiamo fare una campagna. Si deve fare la campagna anti-odio e pro amore per tutti. Non c'entra uomo o donna, non c'entra. Io quando sento quegli uomini che dicono mi vergogno ad essere uomo, ma perché? Che c'è stato un folle, un esaurito che ha fatto una stronzata, no? E mi devo vergognare io. Io non mi vergogno per niente, perché le donne le rispetto, come rispetto gli uomini, come rispetto tutti, perché mi è stato educato così. Quindi io non mi vergogno di essere uomo. Finitela di fare gli ipocriti, che qualcuno dice mi vergogno di essere uomo. Ciao. Oh, la solitudine
Ma che cazzo me lo dici a fare? Oh oh, mi è sembrato di vedere un gatto, si è mangiato una sua coda. Sono un cantautore, sono un cantautore, sono un cantautore. Proprio.